In un'epoca in cui non esistono più le mezze stagioni, in tre minuti te ne raccontiamo una intera, quella di Romolo e Giulie. C'è un re del nord dagli occhi di ghiaccio, un re del sud sul trono più ambito, in uno scontro dalle radici antichissime. Mighi meridione mi piace, oh. Aspetus mendicus. Quiddichis? No, dico quiddichis. Ah, canis filio! Uno scontro di cui la città eterna è solo la punta dell'iceberg. Perché il trono della capitale fa gola a tutti. Napoli non vuole padroni. Noi e voi abbiamo un nemico in comune, Don Alfonso. Roma. Ma che cazzo dici? Non saremo noi a distruggerli. Lo faranno da soli. Divide e impera. Romolo! Quando cazzo stavi? Ma ciò sai che il figlioccio dei copulati si è candidato a sindaco? Se quello vince? Tutto questo, tutto quello che noi siamo cambierà per sempre. Devi trasmigrare a Roma Nord. Ci siamo. Ti devi imbucare i copulati. Insomma, è stato più a nord della Curva Sud, regalo. E gli devi rovinare la festa, quel pupazzo. Cocaina? Mamma mia, Giulia, sei più fresca di Villa Ada. Ma in tutte le grandi storie, si sa, non può mancare l'amore. Porca merda, che fregna. E nonostante alcune incomprensioni iniziali. Sono lato. Ah, quindi tu rubi perché sei povero. Il sentimento proibito scoppia inevitabile. Dimmi come te chiami che te cerco su Facebook. Giulia, Giulia Copulati. Montacchi, sei un uomo morto. Montacchi. Copulati, Montacchi, sono solo due nomi, no? Già, solo due nomi. Ehi, Fulco, ma perché siete sozzi ai parioli? Contro cui il perfido Mastrota e il viscido Ciù scatenano un diabolico complotto da nord a sud. Ma voi cosa volete da me? Liberare Milano dai Romani. Affare fatto. Affare fatto. Ma ad ogni azione... Scappa con me al pigneto. Corrisponde una reazione. L'Oculati ci ha promesso il sostegno militare per l'invasione di San Lorenzo. La stanno portando via adesso. Romano! Uguale. Giulia! Devo andare, regalo. Ma a Milano. Ma lì c'è Odin. Il contrario. Ucciderai Romano! La trappola è innescata. Giulia, Giulia. E la fuga, subito interrotta. Oggi, il vostro buco nel risotto lo farete voi. Terui! Ma il buratenaio Mastrota muove i suoi figli. Liberateli. Accompagnali a Roma a sud. Il amore sembra quasi salvo. Ammazza quanto sei bello. Quasi. C'è mai Romolo! Che cazzo hai fatto? Ho impedito di fare una gran cazzata. Quello è fio di uno di loro. Ma che cazzo stendi? Marco Gatto! Tu sei mio figlio. Ma non è vero che l'amore vince sempre sull'odio? Te saluta Massimo Popolati. Stavolta è l'odio a vincere sull'amore. Per ora. Non perderti la guerra mondiale italiana con la seconda stagione di Romolo e Giulie. A settembre. Su Fox. Non è elegiamberry. Par l'arico. Che t'assistini non perderti la guerra mondiale? Che t'asse di? Che t'fuori sarebbe... Più. Grazie.